Oggi sono passato di fronte a casa tua. Tua madre piangeva. Dai suoi occhi, acciaccati dalla vecchiaia, sono piovute lacrime fredde. Il dolore di chi in cuor suo già sapeva. Per un attimo, un fugace istante, nel mio riflesso, nei suoi occhi, mi sono visto morto, sepolto dalla neve, così come ti hanno ritrovato. Il suo cadavere ghignava, mi ha detto. E così, nemmeno la morte ti ha turbato? Hai proferito una parola di addio quando ti sei lanciato? Hai pensato a noi, alle nostre sofferenze? No, non lo hai mai fatto. Io piangevo in quella sala d'onore, sai? Io piangevo. Tutti quei mesi, per costruire me stesso. Per fuggire dall'ombra delle mie fragilità, distrutti da te. Non ho ricevuto nemmeno una pacca sulla spalla. Te ne sei andato, con quel ghigno sulle labbra, che hai voluto portare fino in fondo, fin sopra il tuo cadavere. Non hai pensato nemmeno ai tuoi Pokémon. Loro li hanno trovati prima, morti e assiderati, in una caverna. Non ti è mai importato niente di nulla. Forse non ti è mai importato nulla nemmeno di te stesso. Comincio a credere di non averti mai conosciuto. Non so chi fosse Rosso. So solo che era mio amico e che il suo ghigno era la museruola che tratteneva le sue parole.